L'amore trascende voi e trascende l'altro, la via della conoscenza, attraverso Attilio e Franca. Da ultimo tratteremo la tematica sull'amore, analizzato da un'angolatura che voi risulterà del tutto inusuale, a tratti assurda e inaccettabile. Vi porteremo ad osservare che cosa accade quando nel quotidiano si impone l'azione in sé, che svuota di significato quello che voi considerate il risultato di un'azione compiuta da voi, in quanto la connettete con la situazione che si viene a creare. Il concetto di in sé è basilare nella via della conoscenza, ed in queste pagine avrete modo di chiarirvelo. Vi mostreremo come l'amore sia azione, ma non un'azione attribuibile a voi o ad altri con cui entrate in relazione. No! L'amore trascende voi e trascende l'altro, vale a dire che non nasce da voi e nemmeno dall'altro. L'amore è costante e smentita di tutto quello che proclamate con le parole, con i pensieri e con le emozioni, quando progettate, quando date impulso ad azioni che si collocano dentro le relazioni che considerate speciali, vale a dire quelle che definite d'amore oppure altruistiche. L'amore è costante e smentita di tutto quello che proclamate con le parole, con i pensieri e con le emozioni, grazie a tutti!